La leggenda del gelsomino. C'erano una volta tre stelline sorelle. Erano molto più piccole delle altre stelle, così piccole che un giorno una tempesta le portò via e le fece cadere sulla terra. Le stelline provarono ad alzarsi in volo per tornare alla loro casa nel cielo, ma i loro sforzi furono vani. Erano troppo piccole e troppo deboli. La più grande delle tre disse: «È inutile tentare di tornare a casa. Non riusciremo mai. Resteremo qui per sempre». La tristezza che aveva nel cuore si trasformò in sconforto e lo sconforto la avvolse come una coperta, trasformandola in un sasso. Gli uomini la trovarono e la usarono per costruire un muro di pietre. La stella di mezzo disse: «È tutta colpa della tempesta. Senza di lei saremmo ancora al nostro posto nel cielo. Io mi vendicherò. Cercherò quell'orribile tempesta spaziale ovunque si sia nascosta e non mi fermerò finché non l'avrò distrutta per sempre». La rabbia che aveva nel cuore si trasformò in odio e l'odio cominciò a scaldarla, tanto che la stella si trasformò in una palla di fuoco. Gli uomini la trovarono e la imprigionarono per cucinare e per scaldarsi. La stella più piccola disse: «Non tornerò a casa, ma questo posto non è male. Ci sono verdi pascoli, foreste e oceani immensi. Mi abituerò presto a vivere qui». La speranza e la gratitudine che aveva nel cuore si trasformarono in un germoglio e quel germoglio crebbe, trasformando la stella in una pianta. Era una pianta di gelsomino e presto i suoi boccioli si schiusero, rivelando dei bellissimi fiori bianchi, profumati e simili a stelle. Gli uomini la trovarono e rimasero così meravigliati dalla sua bellezza che la donarono al loro re perché la piantasse nel suo giardino sotto il cielo stellato. Un saluto da Portale Bambini e Storiellando.